Zio! Che donna, che donna, che temperamento! Io sono innamorato, io sono cotto, ma di più, stracotto! Sì, ma le chiavi... Cosa? No, le chiavi, il calco delle chiavi, l'hai preso? Quale chiavi? Il calco delle chiavi della villa, non sei andato per questo, l'hai preso o no? Ma va che sono un bel pirla, eh! Eh, scusa, perché ero lì, sai, durante l'arrappamento, tocca di qui, tocca di là, ho preso mano al ginocchio, ho provato un vaccino, ho rimasto mano al cambio, ho capito... Sei un imbecille! Un vero ladro non si lascia mai travolgere dai sensi! Su, vai a letto, è senza cena, vai, vai! Se tu la conoscesse però, cambieresti verso... Eh beh, non la conosco! Eh, che donna fantastica! Ma... Se tu la conoscesse... Sparisci, sparisci! Sì, sì, ma se tu la conoscesse... Che donna! Zio, se... Se tu la conoscesse... Nero! No! Ma se tu la conoscesse... Lauren... ... Morsi che trovai dietro... E...